Fratellone, sei uno stupido! Mi spieghi perché non sei fuggito quando ti ho detto di farlo? È ovvio, non potrei mai lasciarti da solo. Proprio per questo sei uno stupido! Solo un idiota sceglierebbe la morte piuttosto che la possibilità di mettersi in salvo! Sono tuo fratello maggiore, sii più rispettoso! Io dico quello che mi pare! Ce lo eravamo promesso, che avremmo superato ogni cosa per riavere i nostri corpi! E tu invece hai scelto di morire e abbandonarmi per sempre! Mi dispiace ma non lo posso accettare! Poveri noi, che condizioni pietose! Almeno siamo vivi! Già. Siamo vivi. Grazie!